5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, allargati tutto, destra, 2, chiude, 1, veloce, 10, in sinistra, 4, chiude, in sinistra, 2, lunga, in sinistra, 2, lunga, 10, allarga, molta attenzione, destra, 3, chiude, subito, molla, destra, 1, molla, destra, 1, per tutto, sinistra, 2, e destra, 4, in sinistra, 3, chiude, chiude tantissimo, per al palo, allarga, destra, 2, chiude, al muro, chiude tantissimo, molta attenzione, sinistra 2 lunga lunga chiude tanto a fine ritardo a destra 2 apre allarga tutto il volto in destra 3 chiude alla siepe alla siepe per la sinistra 3 chiude e chiude tanto per tieni in destra 3 chiude e chiude tanto porta fuori per sinistra 4 alla casa per la sinistra 3 veloce per sinistra 3 il cartello apri sinistra 4 al muro per la destra 3 chiude per tieni tutto sinistra 4 e destra 5 80 alla siepe tieni tutto destra 4 lunga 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 salta in 60 sinistra 3 velocissima per destra 5 molta attenzione destra chiude tantissimo al marrone destra 3 molta attenzione chiude tantissimo al marrone destra 3 50 allarga ritardo in destra 3 chiude destra 3 chiude per sinistra 4 chiude 60 in destra 6 al cartello 30 la casa tieni tutto destra 4 per molla la siepe molta attenzione destra 1 chiude e chiude stringe chiude e chiude e stringe alla zebo in sinistra 1 chiude tanto sinistra 1 chiude tanto 40 destra 6 al cartello sinistra 3 chiude e chiude tantissimo in 2 per destra 4 lunga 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 in destra destro si salta 10 scompone in destra 3 lunga chiude in 3 per sinistra 2 sinistra 2 chiude 1 a fine rail per molla destra 1 e sinistra 2 sinistra 2 chiude e chiude tantissimo a fine rail 10 molla destra 1 chiude e chiude tantissimo per sinistra 1 e destra 2 apre 50 allarga inversione sinistra springe in destra 2 chiude e chiude tantissimo 50 alla freccia piano piano molta attenzione pianissimo ritardo a bastarda molla sinistra 2 per subito sinistra 1 la freccia sinistra 1 chiude e chiude tantissimo apre in destra 3 10 destra 2 5 destra 2 chiude 60 tieni destra 5 tieni destra 5 20 occhio springe alla freccia sinistra 2 chiude e porta fuori per subito tornante destro stretto tieni destra 3 per sinistra 2 subito destra 1 in sinistra 2 lunga molta attenzione molla sinistra 1 chiude tanto all'albero destra 1 10 al muretto sinistra 1 porta fuori 10 per sinistra 2 per sinistra 2 chiude 1 porta fuori per destra 3 destra 3 a fine chiude 2 a fine chiude 2 10 allarga in destra 1 chiude per sinistra 2 chiude e chiude tantissimo e destra 3 per sinistra 2 apre in 4 5 destra 2 destra 2 per sinistra 2 apre 10 al piano, attenzione, destra 1, 5, in sinistra 2, in due tempi, al secondo chiude, chiude tanto, per sinistra 2, destra 3, allarga in destra 2, per allarga ritarda tanto, destra 2, chiude 1, molla a sinistra 1, lunga, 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 10, sinistra 4, per destra, sinistra 4, per destra 4, molla a sinistra 2, chiude, chiude tantissimo, per destra 3, chiude lunga, lunga, per sinistra 3, chiude, chiude tanto, e attenzione, destra 3, molla al bianco, chiude in destra 1, apri in sinistra 50, al cartello, molla a sinistra 1, chiude tantissimo, porta fuori a fine, per destra 2, 30, allarga destra 3, e al re in sinistra 2, chiude, chiude tantissimo, 10, al palo, allarga, taglia, destra 2, chiude, chiude tanto, sta interno, per subito, destra 2, chiude tantissimo, e sinistra 3, chiude, 20, allarga, taglia, sinistra 2, chiude tantissimo, e destra 3, chiude, chiude, destra 3, chiude, al cartello va in 4, 10, allo stop, allarga tutto, destra 4, in sinistra 5, 20, allarga e scompone qua, destra 4, destra 4, 10, molla, destra 2, chiude, chiude tantissimo, a fine, per attenzione, sinistra 2, chiude, chiude tantissimo a fine per sinistra 3 e allarga poll ma dentro 2, chiude tantissimo in 1 per sinistra 3 sinistra 3 chiude in 2, salta via 50 allarga, ritarda in sinistra 2 chiude, chiude tantissimo per destra 2, chiude, chiude tantissimo e per la tutto sinistra 3 e Skiolo Albini, ritarda destra 3, chiude tantissimo vai piano quiccano vedere la fine